Conneccio a tutti, io sono Vanagli87 e vi do il benvenuto in questo nuovo video. Oggi un altro create a sim, ma molto special, perché in questo caso ricreo, ricre, re, cre, cre, cercherò di creare, ok, non impappiniamoci, me stessa, più le mie due gattone, per la serie Simmizzando di Valuccia Sims e come vedete, ovvio, questa non sono io, non ancora, infatti il nome è Famiana, Vanagli87 e ho messo l'aspirazione regina della cucina, perché adoro pastisciata in cucina, come mi piace dire a me, infatti ho messo anche i tratti di Ottona, amante dei gatti, vabbè, e topo di biblioteca. Certo, per descrivermi in pieno ci vorrebbero 3.000 tratti, ma ne potevo scegliere solo 3, quindi questi sono. Poi, la prima delle mie due gattone, che dovrò rifare, perché non c'è azzecca proprio un cavolo, niente, è la mia gatta più vecchietta, perché lei è vecchietta, ed è Miu, calico, calico, ah, devo cambiarti anche la razza, va bene, che è morbida, sì, perché lei è molto morbida, lascia delle palle di pelle in giro, non indifferenti, scusatemi, è territoriale, sì, in effetti quando qualche altro gatto arriva qua a casa, si salvi chi può, diventa, passatemi la parola, non cattiva, a volte Miu diventa proprio stronza, scusatemi, ma devo per forza dirlo, ma quando vuole sa essere di un affettuoso, la mia topona, che proprio è affettuosissima, e la piccola di casa, che è Freya, sì, anche questa non c'è azzecca, un pero proprio, forse il colore, la coda, zero, e gli occhioni, perché Freya ha gli occhi, ha gli occhi gialli, o come piace chiamarli, dorati, perché lei l'ha proprio dorati, ed è infatti una predatrice, sì, perché non avete idea delle cose che porta davanti al pianerottolo di casa, da lucertole, vive morte, bisce, topi, no, solo un topino, più lucertole, poi è esuberante, sì, in effetti Freya è, a parte quando dorme, lei è sempre in movimento, ed è, infatti, è anche giocosa, perché adora giocare, che sia un rametto, che siano i piedi, che siano le mani, lei adora giocare, è qualcosa di particolare, infatti la prima gatta che gioca così tanto, vabbè, direi che, un attimo, devo, no, coinquilina, sì, perché può essere solo coinquilina, ah, madre, sorella e figlia, no, infatti siete coinquilina, perché non, niente parentato proprio, quindi, che altro dire, niente, se non speriamo di riuscire a creare, non tanto me stessa, devo dire la verità, quanto le mie due bestioline, bene, o, a meno abbastanza somiglianti, quindi, non mi resta altro che aggiungere, diamo via alla creazione! Ciao! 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 Oh, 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 oh Oh, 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 oh E nel nulla sparire Oh, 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 occhi di ghetto Oh, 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 occhi di ghetto E questo è il nome del trio con patto Son tre sorelle che ha fatto un patto Oh, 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 occhi di ghetto Oh, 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 occhi di ghetto E ho colpito la di soppiato Fuggendo poi con un agile scarto Occhi di ghetto e l'altro colpo è stato fatto Tre canciulle svelpissime Tre tipettesissime Sono tre ladra bilissime Dolci ma modernissime Senza forza, le violenza Poiché fanno sempre tutto con prudenza Sono pronte a rubare Solo cose assai rare Oh, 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 occhi di ghetto Oh, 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 occhi di ghetto E questo è il nome del trio con patto Son tre sorelle che ha fatto un patto Oh, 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 occhi di ghetto Oh, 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 occhi di ghetto E poi colpito la di soppiato Fuggendo poi con un agile scarto Occhi di ghetto e l'altro colpo è stato fatto Oh, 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 occhi di ghetto Oh, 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 occhi di ghetto E questo è il nome del trio con patto Son tre sorelle che ha fatto un patto Oh, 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 occhi di ghetto Oh, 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 occhi di ghetto E poi colpito la di soppiato Fuggendo poi con un agile scarto Oh, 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 occhi di ghetto Oh, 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 occhi di ghetto E questo è il nome del trio con patto Son tre sorelle che ha fatto un patto Oh, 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 occhi di ghetto Oh, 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 occhi di ghetto E poi colpito la di soppiato E poi colpito la di soppiato E poi colpito la di soppiato Bene, direi che il video è finito E questa volta perché sì, avevo fatto un nuovo video Sono sia soddisfatta di me stessa Anche se non ci assomigliamo a niente A parte forse un po' la corpertura Un po' il siderotto E i capelli scuri Perché per il resto È troppo figa Forse anche un pochino Purtroppo non è riuscita bene Mio mi dispiace, non ci assomiglia Un pochino frega Anche se è molto più bella Infatti Magari se riesco a fine video Metto le foto delle mie vere due bestiacce Per vedere cosa ne pensate Cioè di loro Perché loro sono molto molto più belle Quindi Che altro dire Se il video vi è piaciuto Mettete mi piace Commentate, commentate, commentate Ma soprattutto follow me now Follow me now Follow me, follow me now Yeah, yeah, yeah Ci vediamo al prossimo episodio Con Nici One